100 milioni di soli. Immagina di prendere una stella 10 volte più massiccia del Sole, con tutta la sua luce, il suo calore, i suoi pianeti, e di schiacciarla in modo inesorabile fino a farla entrare in una città, poi in una scatola da scarpe, poi nella punta di una matita. Sembra un assurdo trucco di magia, vero? Eppure, questo processo violento, silenzioso e inarrestabile sta accadendo proprio ora, da qualche parte, nell'universo, in questo preciso istante. E quando succede, crea un luogo dove le regole del gioco che chiamiamo realtà vengono letteralmente strappate in 1000 pezzi. Un luogo dove il tempo si ferma e lo spazio collassa su se stesso. Preparati. Stiamo per scendere nell'abisso più oscuro e incomprensibile della fisica moderna. Per capire questo mostro divoratore di luce, devi prima conoscere la sua preda. Immagina una stella titanica, almeno 20 volte più massiccia del nostro Sole. Questo gigante è un reattore nucleare perfetto, un motore cosmico acceso da milioni di anni. Al suo interno è in corso una guerra costante, una battaglia epica e invisibile tra due forze titaniche. Da una parte c'è la gravità, che come un gigantesco pugno invisibile cerca di schiacciare la stella verso il centro. Dall'altra c'è l'energia nucleare, che spinge con forza verso l'esterno, creando luce e calore. Finché c'è carburante, la stella vive. Ma c'è un problema enorme. Il carburante non è infinito e il tempo sta inesorabilmente per scadere. Ogni secondo questo colosso brucia miliardi di tonnellate di idrogeno. Quando l'idrogeno finisce, passa disperatamente all'elio, poi al carbonio, all'ossigeno, al silicio. È come se tu stessi bruciando i mobili di casa per tenerti al caldo durante una bufera di neve. Ma ogni nuovo combustibile dura sempre meno. La fase del carbonio dura secoli, quella del silicio solo un giorno. La stella sta letteralmente divorando se stessa, correndo verso una fine inevitabile. La tensione termodinamica è palpabile. Il nucleo diventa sempre più denso, sempre più caldo, raggiungendo temperature di miliardi di gradi. Poi, all'improvviso, il motore si ferma. La fornace nucleare si spegne di colpo. Il reattore ha appena prodotto l'elemento fatale, il ferro. Il ferro è la cenere cosmica definitiva. Non produce energia quando si fonde, la assorbe. È un parassita termodinamico perfetto. In una frazione di secondo, la pressione nucleare che per milioni di anni ha sostenuto l'immenso peso della stella svanisce nel nulla. Immagina un grattacielo a cui togli improvvisamente le fondamenta d'acciaio. Non c'è più nulla a bilanciare la gravità. Il pugno invisibile ha vinto e ora non ha più alcuna pietà. Milioni di miliardi di tonnellate di materia iniziano a precipitare verso il centro a una velocità terrificante, pari a 1/4 della velocità della luce. È l'inizio della caduta più catastrofica che l'intero universo conosca. Mentre gli strati esterni della stella rimbalzano violentemente contro il nucleo, creando la più potente esplosione dell'universo. Una supernova accecante. Nel centro oscuro sta accadendo qualcosa di infinitamente più inquietante. Il nucleo di ferro, un tempo grande come il pianeta Terra, viene schiacciato fino a diventare grande come una piccola città di provincia. Pensa a tutta l'umanità, 8 miliardi di persone, compresse nel volume di una piccola zolletta di zucchero. La densità è inimmaginabile, insopportabile. Ma questo è solo il primo livello. La gravità non è ancora soddisfatta. Vuole di più. Vuole tutto. E quello che succede dopo è ancora più difficile da credere. A questo punto, la fisica classica alza le mani e si arrende. La materia cerca disperatamente di resistere all'annientamento. Gli elettroni si ribellano, creando una potente forza repulsiva chiamata pressione
di degenerazione quantistica. È l'ultima barriera, l'ultimo muro di scudi. Ma la gravità di questo nucleo collassante è così immensa che frantuma anche questa barriera invalicabile. Gli elettroni vengono letteralmente schiacciati dentro i protoni, si fondono, diventano neutroni. Il nucleo si trasforma in una singola, gigantesca palla di neutroni, una stella rotante e densissima. Un solo cucchiaino di questa materia pesa quanto l'intero monte Everest. Sembra il limite massimo, vero? E invece no. Se la massa originaria della stella era abbastanza grande, nemmeno i formidabili neutroni possono reggere il peso infinito. La loro resistenza strutturale cede di schianto. È come se mettessi un'incudine d'acciaio su un fragile guscio d'uovo. Crack! L'ultima forza conosciuta in natura, l'ultima eroica difesa della materia contro il collasso totale, viene polverizzata senza pietà. Da questo momento in poi non c'è più nulla nell'intero universo in grado di fermare la caduta. La materia non sta solo cadendo verso il basso, sta precipitando verso l'oblio, ma c'è qualcosa che non torna, qualcosa che nessuno riesce ancora a spiegare intuitivamente. Dove sta cadendo questa materia? Per capirlo, devi smettere di pensare allo spazio come a una grande scatola vuota. Pensa allo spazio come a un tappeto elastico tridimensionale. Se ci metti sopra una palla da bowling, il tappeto si piega, creando un imbuto. Questa piega è la gravità. Ma ora immagina che la palla da bowling diventi infinitamente piccola e infinitamente pesante. Il tappeto non si piega semplicemente, si allunga, si stira, si deforma, fino a creare un pozzo tetro e senza fondo. La materia in caduta libera sta letteralmente scavando una buca nel tessuto stesso della realtà. E la buca sta diventando così profonda che nemmeno la cosa più veloce dell'universo può sfuggirle. La luce. Un singolo raggio di luce viaggia a 300.000 km al secondo. Può fare il giro della Terra 7 volte e mezzo in un secondo. Ma in questo pozzo gravitazionale, la pendenza dello spazio-tempo diventa così estrema, così ripida, che la luce stessa inizia a fare una fatica immensa a risalire. Immagina di nuotare disperatamente controcorrente in un fiume in piena. Se la corrente dell'acqua è più veloce di te, verrai trascinato via verso il basso. Non importa quanto forte tu nuoti. La gravità sta diventando quella corrente inarrestabile e presto raggiungerà un confine critico, un punto di non ritorno matematico, il confine che separa il nostro universo da qualcos'altro. Questo confine invisibile e letale si chiama orizzonte degli eventi. È una sfera perfetta, nera come l'assenza totale di informazione. Non è un oggetto fisico tangibile, non ha una superficie solida che puoi toccare. È pura e semplice geometria. È il perimetro esatto in cui la velocità di fuga necessaria per uscire dal pozzo supera la velocità della luce. E poiché nulla può viaggiare più veloce della luce, l'orizzonte degli eventi è una prigione assoluta, una condanna definitiva e senza appello. Tutto ciò che attraversa questa linea magica scompare dal nostro universo per sempre. Ma il viaggio non finisce qui. Il vero mistero psicologico e fisico è appena iniziato. Sei un intrepido astronauta e hai appena superato l'orizzonte degli eventi. Sei vivo. Per ora. Non hai sentito nessun urto, nessuna barriera fisica. Ma il tuo destino è segnato e ineluttabile. Davanti a te c'è solo l'oscurità totale. Dietro di te vedi la luce dell'intero universo concentrata in un piccolo anello luminoso, distorto in modo grottesco dalla gravità. Ma c'è un problema molto più urgente che cattura la tua attenzione. I tuoi piedi sono sensibilmente più vicini al centro gravitazionale rispetto alla tua testa. La differenza di forza di gravità tra i tuoi piedi e la tua testa
cresce a dismisura ogni metro che scendi. Inizi a sentirti tirare, allungare. È un processo reale, brutale e ha un nome scientifico quasi comico: spaghettificazione. La gravità ti stira come un potente elastico e ti comprime inesorabilmente ai lati. Diventi un filo sottile di atomi disperati in caduta libera. E mentre cadi, il tempo stesso impazzisce. Per un osservatore esterno, lontano e al sicuro sulla Terra, tu sembri rallentare drammaticamente, congelato per sempre sull'orizzonte degli eventi, sbiadendo lentamente nel buio come una vecchia fotografia. Questo è un fatto misurabile. La gravità estrema dilata il tempo. Ma per te, che stai cadendo nell'abisso, il tuo orologio da polso scorre normalmente. Stai precipitando verso il centro a una velocità spaventosa. E il centro è il luogo preciso dove la nostra comprensione del mondo muore. Più scendi, più lo spazio si deforma e si contorce. Destra e sinistra, avanti e indietro, perdono completamente di significato. In questo pozzo oscuro, lo spazio e il tempo si scambiano letteralmente i ruoli. Nel tuo mondo normale, sulla superficie terrestre, non puoi fermare lo scorrere inesorabile del tempo verso il futuro. Qui dentro, nell'oscurità, non puoi fermare la tua caduta fisica verso il centro. Il centro non è più un luogo nello spazio, è un momento nel tuo futuro. È ineluttabile e certo come il domani. E in questo futuro imminente ti aspetta qualcosa che fa tremare i polsi ai più grandi fisici del mondo. Un paradosso vivente e pulsante. Tutta l'infinita massa di quella stella gigantesca iniziale, tutti quei milioni di miliardi di tonnellate, sono state schiacciate. Non in una sfera di piccole dimensioni, non in un minuscolo granello di sabbia, ma in un punto matematico senza alcuna dimensione fisica. Lunghezza zero, larghezza zero, altezza zero, volume assolutamente zero, ma con una massa immensa e reale. Se dividi un qualsiasi numero per zero, ottieni un errore di sistema, un infinito matematico. La densità di questo punto è infinita. La curvatura dello spazio-tempo è infinita. La forza di gravità è infinita. Benvenuto nel cuore dell'incubo. Benvenuto nella singolarità. Ma fermati un secondo. Torna indietro con la mente. Ragioniamo insieme. Ha senso tutto questo? La fisica ci dice che la relatività generale di Albert Einstein, la nostra migliore e più brillante teoria della gravità, predice l'esistenza della singolarità. Le equazioni matematiche funzionano perfettamente, come un orologio svizzero, fino a quando non arrivi a quel punto esatto. E lì le equazioni esplodono violentemente, danno risultati fisicamente impossibili, numeri infiniti. In matematica, quando un'equazione dà infinito, significa che la teoria si è rotta, che ci sta mentendo, che c'è un pezzo fondamentale del puzzle cosmico che ci manca disperatamente. La singolarità potrebbe non essere un oggetto fisico, ma il limite estremo della nostra ignoranza. Questo è esattamente il confine sfocato tra la scienza rigorosa e la speculazione. Filosoficamente, potremmo dire che la singolarità è una ferita aperta, un buco sanguinante nel tessuto della realtà. Ma dal punto di vista strettamente fisico, la verità oggettiva è che non abbiamo ancora una teoria capace di descrivere la forza di gravità a un livello microscopico e quantistico. Ci serve urgentemente una teoria della gravità quantistica. E finché non l'avremo sviluppata, il nucleo segreto del buco nero rimarrà avvolto nel mistero più assoluto. Ma c'è una cosa che sappiamo con certezza granitica. Una cosa che possiamo misurare, osservare e calcolare ogni singolo giorno. Sappiamo con assoluta certezza che l'orizzonte degli eventi esiste realmente. Sappiamo che enormi stelle morte
sono collassate lasciando dietro di sé questi mostruosi pozzi gravitazionali invisibili. Abbiamo persino fotografato l'ombra di buchi neri supermassicci al centro di galassie lontane. La curvatura estrema dello spazio-tempo non è una vaga ipotesi matematica, è un fatto verificato e testato. La materia scompare davvero. La luce viene intrappolata davvero senza pietà. Il tempo si deforma davvero. Restano domande aperte sul nucleo più profondo, è vero, ma la struttura esterna, la prigione gravitazionale oscura, è una realtà incontrovertibile del nostro universo. Immagina per un attimo di poter osservare quella singolarità da molto vicino, senza essere distrutto. Vedresti tutta l'informazione di una stella collassata, tutta la sua lunga storia, compressa in un nodo inestricabile. Alcuni scienziati teorici ipotizzano che la singolarità non sia un punto morto, ma un ponte nascosto. Un tunnel spazio-temporale, o forse addirittura l'inizio di un nuovo, inesplorato universo. Un Big Bang al contrario. Ma queste, ricorda, sono solo affascinanti ipotesi. La dura, fredda e oggettiva realtà è che l'universo ha dei meccanismi per nascondere i suoi segreti più intimi, coprendoli con un mantello oscuro da cui nessuna risposta può mai fuggire. E ora, fermati un istante. Fai un respiro profondo. Pensa a te stesso, seduto qui, in questo momento esatto. Il tuo corpo è tenuto solidamente insieme da forze elettromagnetiche delicate. I tuoi piedi sono incollati saldamente a terra da una gravità gentile, appena sufficiente a trattenerti, ma non abbastanza forte da schiacciarti. Sei un equilibrio perfetto di forze cosmiche. Un miracolo termodinamico, temporaneo e meraviglioso, immerso in un universo capace di violenze inimmaginabili. La stessa, identica gravità che ti accarezza e ti sostiene ogni giorno, in un altro luogo, in un altro tempo, è la forza bruta che distrugge la realtà. Ogni singolo atomo del tuo corpo è stato forgiato nel nucleo di una stella morta miliardi di anni fa. Sei qui, in questo momento, in questo universo, su un'unica possibilità tra 10 elevato a 100 combinazioni. Non stai semplicemente guardando il cosmo, sei il cosmo che guarda se stesso. L'universo non ha alcun bisogno di te. Eppure eccoti qui, io sono Renderium, e questo era il punto in cui la realtà si spezza.